Grazie a tutti I posti lanciati da vega Vai, che il tuo cuore nessuno lo piega E io sto tranquillo se ci sei tu Mille armi tu hai, non arrenderti mai Perché il bene tu sei se con noi Va, distruggi il male e va Va, distruggi il male e va Invincibile sei perché Actarus c'è Che combatte con te dentro te Sulla palla Paolo, Dendi, Cannavaro Qualche momento e poi il calcio di destro Lungo e deciso In avanti potente per Bucchi di testa Schiaccia bene Per Calaio in area di rigore Il sinistro del rete Si gonfia la rete Si gonfia la rete Si gonfia la rete Calaio, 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 Calaio Emanuele Goldrick Goldrick Calaio Porta il Napoli in battaggio Zampata Di cediale Di Goldrick Calaio All the small things True care Truth brings I'll take one lift Your ride Best trip Always I know You'll be At my show Watching Waiting Commiserating Say it ain't so I will not go Turn the lights off Carry me on Na, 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 Na Navi Namai bound Three Three teilweise End D Uns No, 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 no